Sarà anche effimera la moda, sarà fragile, ma qui si celebra in tutta la sua potenza creativa. Prendi questo abito di sabbia, pronto a sciogliersi in milioni di granelli, eppure tanto pesante. DC, Met Gala e Mezzomondo a qualsiasi fuso orario si connette per assistere alla parata delle star che sono qui per rimpinguare le casse del Costume Institute del Metropolitan. Serata a Teva, un giardino del tempo ed ecco allora sbocciare fiori fin sopra i capelli, giganti per Zendaya, madrina della serata, due cambi d'abito e posa con J.Lo, la veterana del gala, in guaina gioiello Schiaparelli. Fiori, ancora fiori, anche per Gigi Hadid e Dove Cameron scortata da Damiano De Maniskin e per Demi Moore, 61 anni che, beata lei, sembrano 30. E poi farfalle e rami arrampicati sul corpo e tante libere interpretazioni di un giardino dell'Eden. Chilometri di tulle, chili di pietre preziose, metri cubi di acconciature. E se la moda è davvero così addormentata, tanto vale presentarsi come lei, doja cat, asciugamano in testa di chi è appena uscita dalla doccia. O come Bad Bunny, in abito appena imbastito, sì, ma da un talento come John Galliano.